Allora, mentre ci muoviamo verso il futuro, vediamo il passato da nuovi angoli. Oggi è abbastanza ovvio che l'ascesa della storia ambientale risponde agli attuali dibattiti sul futuro del pianeta. La storia globale risponde alle discussioni della globalizzazione culturale e economica. La storia della conoscenza risponde ai dibattiti su nostra società, economia della conoscenza. E finalmente la storia delle diaspore risponde alla preoccupazione con l'immigrazione. Questa storia delle diaspore comprende quella di esuli che sono costretti a lasciare la patria e quella degli espatriati che scelgono di farlo. Una distinzione talvolta problematica eppure utile. Chiaro che il vocabolario per descrivere queste cose è molto più ricco. In italiano, esilio già nell'epoca di Dante, esule nel Guicciardini, profugo nell'Ariosto, fuori usciti nel Machiavelli. Rifugiati è un sostantivo prima registrato sia in francese o inglese, refugees, nell'anno 1685, l'anno della cacciata dei protestanti dalla Francia. La parola tedesca Flüchtling è un altro termine del Seicento, epoca della guerra di 30 anni. Il termine expatriate, nel senso di migranti volontari, appare in lingua inglese nei primi anni dell'Ottocento. E finalmente displaced persons è un termine registrato verso la fine della Seconda Guerra Mondiale. Chiaro che interessi per la storia degli esuli non è completamente nuovo. Sto pensando in Romantic Exiles, uno studio di Alexander Herzen e la sua cerchia, scritto dal storico inglese Edward Hallett Carr, pubblicato in 1933. Nel 1941 e 1951 due studi da parte dello storico americano Oscar Handlin, Boston's Immigrants e The Uprooted. Non di meno, fino agli anni 70, studi della storia dell'esilio sono rimasti relativamente rari. La Society for Exile Studies è stata fondata negli Stati Uniti nel 1978, seguito da riviste come Exilforschung in Germania, Journal of Refugee Studies e Diaspora, pubblicato per la prima volta nel 1991. Da allora il volume di pubblicazioni sulla storia dell'esilio è aumentato rapidamente, posso dire allarmante.
E esaminando gli autori di questi studi diventa ben presto evidente che molti di loro sono esuli loro stessi, o come il Handlin, figli di esuli. Prendiamo l'esempio di Jacques Basnage, protestante francese, andato in esilio nella Repubblica olandese dopo la cosiddetta rivocazione dell'Editto di Nantes di Luigi XIV. Basnage ha scritto un famoso libro sulla storia degli ebrei, concentrandosi sulla dispersione di questi rifugiati, come li chiamava lui. Si potrebbe chiamare l'interesse di Basnage nel destino degli ebrei come un spostamento, nel senso freudiano, della preoccupazione con sua gente. E per lo spostamento in direzione opposta possiamo prendere l'esempio di Miriam Yardeni, una storica nata in Romagna, emigrante per Israele, dopo che i comunisti presero il potere nella sua patria. Professore di storia presso l'Università di Haifa, Yardeni passò gran parte della sua vita scientifica nello studio degli esuli protestanti. In modo simile, il grande sociologo Norbert Elias ha dedicato un articolo alla diaspora degli protestanti immediatamente dopo che era lui stesso fuggito dalla Germania. E di nuovo, altra sociologa, Nina Rubinstein, figlia di rifugiati russi dalla rivoluzione bolscevica, ha scelto come soggetto per la sua tesi di dottorato all'Università di Francoforte con Karl Mannheim la storia dei emigrati aristocratici francesi dopo la rivoluzione. La Rubinstein stava per difendere la sua tesi quando fu costretto all'esilio ella stessa, come Mannheim in 1933. Ma questa storia ha un lieto fine, anche se uno piuttosto tardivo. Il suo dottorato è stato finalmente assegnato dall'Università di Francoforte nel 1989, cioè più di mezzo secolo dopo la tesi è stato completato. Bene, come storico della prima Europa moderna, che ho iniziato a studiare i secoli XIX e XX relativamente recentemente, come credo il professore Benigno, io ho dovuto affrontare la questione, il problema delle differenze fra queste due modernità. Nella storia dei rifugiati le differenze sono abbastanza chiare. Ciò che lo storico tedesco Heinz Schilling chiama migrazione confessionale era la forma dominante dell'esilio nel Cinquecento e Seicento. Come un libro del studioso olandese
canadese Nicholas Terpstra ha recentemente sottolineato, dopo la Riforma il rifugiato religioso è diventato un fenomeno di massa e forse per la prima volta nella storia del mondo. Al contrario, l'epoca tarda moderna è stata dominata da esuli politici, dalla Rivoluzione francese in poi e dal fine dell'Ottocento dai profughi di etnia, dove Terpstra ha sottolineato il desiderio di purezza religiosa come forza per l'espulsione degli eretici nella prima età moderna. Il suo posto è stato preso in epoca tardo-moderna da forme secolarizzate di purificazione, di purghe politiche e di pulizia etnica, legittimato dalla politica o dalla scienza, entre virgolette, piuttosto che dalla teologia. Ci sono naturalmente molte domande da porre sugli esuli, molti approcci per la loro storia. Un approccio importante si concentra sui problemi personali, il trauma di spostamento, di una carriera spezzata, una perdita di identità o professionale o nazionale, sentimenti di insicurezza, solitudine, problemi pratici come la disoccupazione, la povertà, la lotta con una lingua straniera. Negli Stati Uniti, Leonardo Olsky ha descritto il suo inglese come desperanto. Nel peggiore dei casi, esuli soffrono di un senso di placelessness. Nel Cinquecento, lo stampatore Henri Etienne, un protestante che è fuggito da Parigi a Ginevra, è stato descritto del genero, il dotto Isaac Casaubon, come, sto citando, non in grado di tornare a casa né a trovare un posto che è giusto per lui altrove. Nel Novecento Stefan Zweig, altro rifugiato, si è descritto come senza fissa dimora in tutti i paesi, mentre Edward Said si è visto come fuori luogo in tutto il mondo. Ma la mia ricerca, d'altra parte, si concentra sugli aspetti più positivi. Si trova al punto d'incontro tra la storia degli esuli e espatriati e la storia della conoscenza. La domanda principale al che sto cercando di rispondere nel libro che ho recentemente terminato ma non ancora pubblicato è se gli esuli e espatriati hanno dato un contributo distintivo alla conoscenza e in caso affermativo quali forme questo contributo distintivo hanno preso. Dunque,
mio studio comparativo, che prende i casi che vanno dal 400 al 900 o al di là, in Europa e nelle Americhe Nord e Sud, si concentra sulle conseguenze intellettuali di esilio e di espatrio, e 3 conseguenze in particolare. In primo luogo, conseguenze per gli esuli stessi, una sorta di educazione, una educazione molto dura, bisogna ammettere, ma acquisire nuove conoscenze e una sorta di compensazione per la lotta per sopravvivere in una cultura aliena. Anche espatriati possono imparare dalle loro esperienze all'estero, ma le pressioni sono meno forti nel loro caso, perché hanno una strategia di uscita. Hanno, psicologicamente parlando, un biglietto di ritorno in tasca. Bene, in secondo luogo, il mio libro si occupa con l'effetto di esuli e espatriati sui paesi ospitanti, hostlands. Educazione ancora una volta, spesso in senso letterale, poiché esiliati protestanti francesi sono diventati professori nella Repubblica olandese, mentre altri studiosi ebrei che sono fuggiti negli anni 30 del Novecento hanno ricominciato ad insegnare negli Stati Uniti, Gran Bretagna e altrove, Svezia, Turchia, Panama, Brasile, Nuova Zelanda. E in terzo luogo mi riguarda le conseguenze di esilio per la patria, la perdita di know-how per la Francia dopo l'espulsione degli protestanti, o la provincializzazione della scienza tedesca e austriaca, che ha seguito il grande esodo di accademici ebrei nel 1933 e 1938. Quindi, che è distintivo nel contributo degli esuli a conoscenza? In una parola, letteralmente, deprovincializzazione, un processo rendendo le persone più consapevoli delle alternative al modo in cui pensano e agiscono. Gli esuli stessi sono deprovincializzati, muovendosi tra 2 culture. Il teologo tedesco Paul Tillich una volta osservò che era solo quando egli viveva negli Stati Uniti che è venuto a conoscenza del suo provincialismo precedentemente inconscio. Esuli e espatriati possono deprovincializzare anche i loro ospiti, confrontandoli con i punti di vista che non sono familiari. E adesso vorrei sottolineare 3 elementi
ricorrenti nel questo processo di deprovincializzazione, che si può riassumere brevemente al prezzo claro di una semplificazione in 3 parole chiave: la mediazione, la distanziazione e l'ibridazione. E vorrei adesso cercare di disfare o esplicare questi concetti. Cominciamo con la mediazione. Scrivendo di ciò che egli chiamava la funzione dei rifugiati, Karl Mannheim, nel suo secondo esilio in Inghilterra, la seconda volta, Mannheim ha sottolineato le opportunità di una mediazione tra la cultura della loro terra e quella del paese in cui erano fuggiti. La mediazione comprende la diffusione e per questo motivo il mio libro comprende una serie di librai, stampatori, editori, greci a Venezia nel 400 e 500, ugonotti ad Amsterdam nel 600, russi a Berlino dopo la rivoluzione bolscevica, austriaci e ungheresi a Londra negli anni 30, eccetera. Una forma importante di mediazione è linguistica. A volte la lingua madre degli esuli è una forma di capitale intellettuale, permettendo loro di fare una vita dando lezioni di lingua o con la produzione di grammatiche e dizionari. Alcuni dei profughi greci dalla conquista ottomana di Bisanzio hanno dato lezioni di greco antico in Italia, mentre un certo numero di protestanti francesi in Amsterdam, Berlino, Londra hanno fatto la loro vita come insegnanti di lingue. E il spostamento ha anche trasformato molti esuli in traduttori. Libri di grandi figure del Rinascimento, Machiavelli, Guicciardini, Tasso, sono stati tradotti in latino e così messi a disposizione di un pubblico pan-europeo da un piccolo gruppo di rifugiati protestanti in Svizzera e pubblicati là da un altro membro del stesso gruppo, Pietro Perna. E negli Stati Uniti, negli anni 30 del secolo secolo XX, i rifugiati hanno introdotto le teorie sociali tedesche. Kurt Wolff ha tradotto Io-Zu di Karl Mannheim. Hans Gerd ha tradotto Max Weber. Werner Stahl ha introdotto gli scritti di Max Scheler. Walter Kaufmann ha tradotto e commentato molte opere di Nietzsche. In modo simile, esuli repubblicani spagnoli che arrivarono in Messico dopo il fine della guerra civile hanno tradotto Dilthey, Max Weber, Husserl, Scheler, Heidegger, Jaspers. E queste traduzioni
pubblicato in Messico sono stati diffusi in tutto il mondo di lingua spagnola, con una eccezione, la Spagna del generale Franco. Poi, e la mediazione tra le lingue si estende facilmente alla mediazione tra le culture. Studiosi greci in Italia del Rinascimento hanno introdotto alcuni dei loro ospiti al mondo della Grecia antica. Rifugiati ugolotti hanno diffuso la conoscenza della cultura francese all'estero. Dopo la rivoluzione bolscevica, esuli si diffondono la conoscenza della cultura russa nel mondo di lingua inglese. Studiosi ebrei tedeschi che sono fuggiti negli Stati Uniti e nella Gran Bretagna hanno insegnato la storia della Germania, hanno pubblicato libri su di esso e convinti alcuni dei loro studenti anglofoni a seguire il loro esempio. In Londra, Arnaldo Mogliano ha introdotto la storia della storiografia. Alcuni esuli divennero specialisti nella cultura della loro nuova patria. L'ugonoto Paul de Lapin Toiva è diventato famoso dalla sua storia d'Inghilterra, scritto in francese e letto in molte parti d'Europa. Edward Bernstein, esule socialista tedesco che ha vissuto a Londra nel fine dell'Ottocento, svolto ricerche su pensatori radicali inglesi del Seicento. Infatti, Bernstein fu il primo a richiamare l'attenzione degli storici agli scritti di uno di quelli radicali, Gerard Winstanley, il Lega. Adesso vorrei parlare del distacco, perché la distanza aveva effetti positivi così come negativi sui studiosi rifugiati, permettendo quello che gli americani chiamano the big picture, quadro grande, diventare più visibile allo stesso tempo che ha fatto la ricerca specializzata più difficile, come i due famosi casi Eric Auerbach a Istanbul e Americo Castro a Princeton. Nell'introduzione al suo capolavoro Mimesis, sopra la rappresentazione della realtà nella letteratura occidentale, Auerbach ha avvertito i suoi lettori che il libro era stato scritto a Istanbul, Egitto, in cui le biblioteche non sono ben attrezzate per gli studi europei. Ad ogni modo ha ammesso che, citando di nuovo, è del tutto possibile che il libro deve la sua esistenza propria a questa mancanza di una biblioteca ricca e specializzata. Se fosse stato possibile per me conoscere tutto il lavoro che è stato fatto su tanti argomenti, potrei mai raggiungere il punto di scrivere. E in modo simile,
lo studioso spagnolo Americo Castro, un rifugiato dalla guerra civile spagnola, si era concentrata sulla filologia medievale quando viveva in Spagna, ma in esilio, soprattutto negli Stati Uniti, ha prodotto il suo studio più importante, l'interpretazione della storia spagnola come prodotto di un incontro prolungato tra tre culture, cristiana, ebraica, musulmana. Un studio pubblicato nel 1948 con il titolo di Spagna e sua storia. Questo libro anche proibito dalla Spagna. Un'altra forma di distanziazione è il distacco. Esempi notevoli di questa qualità sono il pastore calvinista Pierre Bayle, un rifugiato a Rotterdam, e nel Novecento il sociologo Robert Elias e lo storico Eric Hobsbawm. Pierre Bayle amava minare idee ricevute e contrastare due punti di vista senza prendere posizione. La storia, sto citando di nuovo, la storia è proprio nata molto simile a base di carne, ha scritto. Ogni nazione, ogni religione prende gli stessi fatti greci e li veste in salsa del proprio gusto e ogni lettore li trova vere o false secondo i suoi pregiudizi. Bene, Robert Elias ha non solo praticato il distacco, ha anche scritto su di esso. Una caratteristica sorprendente del suo saggio sul coinvolgimento del distacco è che invece di parlare dei vantaggi e svantaggi di entrambi gli approcci, come ci si potrebbe aspettare, Elias ha riservato la sua lode per il distacco. Infatti, egli si spinse fino a suggerire che il distacco è necessario per la sopravvivenza. Elias è stato sicuramente pensando nelle proprie esperienze nel Quinto quando ero costretto a fuggire da Germania. Eric Hobsbawm, che è cresciuto a Berlino e Vienna, prima di spendere gli ultimi 80 anni della sua lunga vita a Londra, Eric Hobsbawm, come Americo Castro, ha visto il quadro grande con maggiore chiarezza rispetto alla maggior parte dei suoi colleghi. Anche presenta un esempio lampante del distacco. Così dicendo, non intendo suggerire che Hobsbawm era incapace di impegno. Al contrario, la sua lealtà verso la sinistra e il Partito Comunista Inglese ha iniziato in tenera età ed è stata mantenuta fino alla sua morte. Non di meno,
questa fedeltà coesisteva con una notevole capacità di separarsi dai suoi oggetti di studio e anche da ciò che lo circonda. Questo distacco è particolarmente evidente nelle sue libri Nazioni e Nazionalismo, che inizia immaginando la vista olimpionica di uno storico intergalattico e sostiene la necessità di vedere il nazionalismo con un occhio freddo e dimistificante. E quando i Zuli scelgono di studiare la cultura ospitante, la loro distanza dalla saggezza convenzionale, che non era stato inculcato in loro scuola, spesso permette loro di adottare un nuovo approccio. Prendiamo il caso di Louis Menga, che proveniva da una famiglia ebraica in Polonia russa. È stato originariamente conosciuto come Ludwig Bernstein Niemirowski. Neglia, venuto in Inghilterra nel 1907, ha studiato al Balliol College di Oxford e è diventato un soggetto britannico, cambiando il suo nome poco prima dello scoppio della Prima Guerra Mondiale. Si potrebbe dire che il distacco di Nelia dai miti inglesi su se stessi gli ha permesso di prendere un nuovo sguardo sulla storia inglese e soprattutto a dimistificare il sistema dei partiti settecenteschi Whig e Tory. Alcuni esiliati hanno sviluppato quello che un di loro, lo storico Fritz Stern, chiama visione bifocale. Stern, un bambino quando ha lasciato la Germania per gli Stati Uniti, ha confessato una volta che, sto citando, tendo a vedere le cose tedesche con gli occhi americani e ciò che è americano con gli occhi tedeschi. E finalmente l'ibridazione. Il famoso sociologo della città, Robert Clark, ha notato che uno dei risultati di immigrazione è stato la comparsa di un nuovo tipo di personalità che ha chiamato l'ibrido culturale. Sto citando, vivendo, condividendo intimamente la vita culturale e le tradizioni di due popoli distinti. Fritz Stern è un buon esempio del tipo. Tuttavia, il processo di ibridazione nella storia della conoscenza, come in altre forme di storia culturale, si vede meglio come impresa collettiva che coinvolge individui e gruppi su entrambi i lati di un incontro. Anche espatriati contribuiscono alla ibridazione di conoscenze, sia che insegnano o apprendono
dal loro nuovo ambiente, o addirittura fare entrambe le cose. Prendiamo il caso dei tanti studiosi tedeschi che sono stati invitati in Russia nel Settecento come parte della campagna ufficiale di occidentalizzazione condotta da Zar Pietro il Grande in poi. Uno dei più famosi di questi espatriati era lo storico Augusto Schleuse. Schleuse trascorse solo 6 anni in Russia prima di tornare a Göttingen, dove rimase per più di 40 anni, ma la sua carriera potrebbe essere riassunta dicendo che Schleuse ha portato Göttingen nel senso di un centro di nuovi metodi storici in Russia e poi portato la Russia a Göttingen, dove ha insegnato la storia dell'Europa orientale e ha adottato un approccio etnografico che è emerso dalla impresa collettiva di studiare la varietà di culture dell'impero russo. Un altro caso eclatante di ibridazione è stato l'incontro, o meglio forse la collisione, tra la teoria tedesca e l'empirismo americano, o inglese. Lo scontro tra i due modi di pensare è diventato particolarmente dramatica quando l'Institut für Sozialforschung era trasferito da Francoforte a New York. Confrontare gli approcci adottati dai americani e tedeschi, il sociologo scozzese Robert McKeever ha osservato acutamente che anche quando hanno usato lo stesso termine, i due gruppi a volte hanno frainteso l'un l'altro. Sto citando. Metodo significa una cosa completamente diversa da americani e dagli investigatori tedeschi. Per l'americano, metodo significa principalmente tecnica di ricerca. Al tedesco il metodo è un principio. Ma nonostante questo scontro, un certo grado di ibridazione è diventato visibile, almeno dalla fine del Novecento. Sociologi anglofoni si sono interessati di più con la teoria, mentre alcuni dei loro colleghi tedeschi sono diventati più empirici. Guardando indietro sulla sua carriera, lo storico dell'arte Erwin Panofsky ha definito una benedizione che egli era stato in grado di, entrare in contatto e talvolta in conflitto con il positivismo anglosassone, che è in linea di principio diffidenti di speculazione astratta. E posso fare un'osservazione simile
me stesso, viceversa, per il modo in cui il contatto in Inghilterra con gli esuli dell'Europa centrale ha incoraggiato il mio interesse per la teoria culturale e sociale. E l'ultimo punto che vorrei fare qui è sulla ricettività. Intere comunità diasporiche sono stati più o meno aperti alla culture ospitanti e viceversa queste culture sono state più o meno ricettivi agli stranieri. Nel Seicento la Repubblica olandese in particolare era ricettiva a protestanti francofoni. Negli anni 30 del Novecento l'adattamento a una nuova cultura era chiaro molto più facile per gli spagnoli di Messico che parlavano più o meno la stessa lingua come i loro ospiti di quanto lo fosse per i tedeschi in Gran Bretagna. E al micro livello di dipartimenti universitari, le università in espansione, come l'Università di Istanbul negli anni 30, o una città del Messico negli anni 30, hanno accettato studiosi stranieri più facilmente di università che mancavano i fondi per più appuntamenti. E in conclusione, prendiamo la testimonianza di due studiosi in esilio negli anni 30. Erwin Panofsky ha scritto su quello che ha definito il sincronismo provvidenziale tra la necessità di fuggire dalla Germania e l'ascesa della disciplina della storia dell'arte negli Stati Uniti. E da parte sua, la psicologa sociale Marie Jacoba ha notato quello che lei chiama la complessa interazione tra ciò che gli immigrati portano e quello che trovano nella nuova cultura del paese ospitante. Dunque, la storia di esuli e espatriati non può essere separata dalla storia